tutti ragazzi, buona domenica e bentornati al solito appuntamento con le news della settimana, il format del canale più amato da tutti coloro che come me si illudevano che in questo 2025 avrebbero potuto mettere da parte qualcosa facendo qualche preordine in meno. E invece no, perché anche quest'anno è iniziato a bomba con la scorsa settimana qualche annuncio abbastanza interessante, questa settimana invece sembrava essere inutile, vuota, deserta, triste e invece proprio oggi, sabato, oggi che sto registrando il video, c'è stato qualche leak per quanto riguarda dei prodotti che spero verranno annunciati presto a questo punto di InArt. E vi assicuro, raga, che l'anno è iniziato malissimo per i nostri portafogli, quindi ci sarà un sacco da spendere. Fra poco ne parleremo, fra poco andremo a vedere proprio questi leak e non solo, ma prima volevo ricordarvi l'appuntamento di domani, lunedì 13, domani per voi che state guardando il video, alle ore 21:30 ricominciano le live del canale. Quindi ore 21:30 ci vedremo sul canale, per chi vorrà, spero che sarete numerosi. Parleremo di un sacco di cose, parleremo di questi leak, delle novità, novità anche per quanto riguarda il canale, parleremo anche di carte, di un sacco di roba e soprattutto ragazzi saremo voi e io e quindi quando siamo da soli, lo sapete, si cazzeggia. Quindi non mancate all'appuntamento di domani sera ragazzi, ore 21:30 come al solito. Ringrazio anche tutti coloro che sono stati nella live dei Bavardones martedì appena passato, ci siamo divertiti un sacco anche lì e vi invito come sempre a iscrivervi al canale dei Bavardones e a quello di tutti i membri della squadra. Iscrivetevi anche al mio se vi va e mettete mi piace al video perché cominciamo subito. Cominciamo con il primo ed unico annuncio di questa settimana, come vi dicevo una settimana abbastanza triste, per quanto mi riguarda ancora di più, per l'annuncio di La Torcia Umana, ovviamente tratto da Deadpool e Wolverine. Vi avevo preannunciato che questo sarebbe stato un pezzo che secondo me sarebbe stato annunciato senza dubbio, perché questa macchina da soldi di Deadpool e Wolverine va sfruttata il più possibile e qui abbiamo uno dei pezzi che tra l'altro era uno dei più attesi dai fan, almeno da quello che ho potuto sentire. Un pezzo che a me sinceramente non interessa, ma non interessa ancora di più perché sempre, secondo la mia opinione, mi delude tantissimo. Secondo me è uno dei pezzi meno riusciti dell'ultimo periodo di Hot Toys. Bellissima la basetta, come vedete, con questi effetti di fuoco incredibili, eccetera, ma secondo me il viso di Chris Evans è totalmente cannato. Le proporzioni ci possono stare, il viso da certi punti di vista con alcune angolazioni può essere anche abbastanza interessante, raga, però secondo me è cannato a prescindere. L'espressione non è la sua, la somiglianza ovviamente c'è, ma non stiamo parlando secondo me di quello che abbiamo visto nell'ultimo periodo. Un Chris Evans che avevamo visto anche con la 2.0 di sempre Captain America, tratto di Captain America in quel caso, non sempre perché in questo caso è Torcia Umana, ma ovviamente riesco ad associarlo sempre solo da Captain America, un Captain America della versione tratta dal Soldato d'Inverno 2.0 nella sua Stalker Suit, che era un capolavoro quel LED sculpt, anche se non mi convinceva comunque al 100%, ne abbiamo parlato qualche settimana fa. Questo secondo me, raga, non ci sta proprio, non lo so, ditemi voi cosa ne pensate, sicuramente ci saranno dei pareri discordanti anche in questo caso perché per fortuna non siamo tutti uguali e non tutti la pensiamo allo stesso modo. Bellini gli effetti di fuoco, anche qui non so quanto mi attivino, insomma. Solita tuta, almeno la parte superiore, sotto ci sono dei normali pantaloni, come l'abbiamo visto tra l'altro in Deadpool e Wolverine, da quel punto di vista l'abbigliamento mi sembra abbastanza fedele a quello che abbiamo visto nel film. Per quanto riguarda gli accessori invece ragazzi, c'eravamo prima, e ve lo faccio vedere un secondo, abbiamo questa basetta sempre esagonale, quindi già si sono dimenticati la faccenda delle basi magnetiche, abbiamo il solito supporto, questi effetti fiammeggianti fighissimi, a me piacciono quantomeno, che permettono di fare queste pose interessanti, e poi abbiamo anche la veste, diciamo, che blu, che vediamo anche nel film, nulla di particolare in termini di accessori, qualche mano intercambiabile, però il prezzo come vedremo è anche abbastanza elevato per gli standard di doll del genere. Giusto due specifiche per vedere l'altezza e quant'altro: Movie Masterpiece 789 di 31 cm, ormai siamo abituati a questi standard, 30 punti di snodo.
Il periodo di uscita dovrebbe essere il primo o il secondo trimestre del 2026, quindi come al solito circa un anno di tempo. Vediamo un pochino quando uscirà. In molti sperano in un upgrade, quindi già vanno sulla fiducia, cercano di acquistarlo sperando in un upgrade del volto, della scultura della testa, visto che sono tante le lamentele che sono arrivate questa volta e non stiamo parlando di piccolezze come in altri casi. In questo caso, ragazzi, secondo me c'è, il problema c'è. Andiamo avanti invece con un'altra azienda, Rocket Toys. Tutti voi sapete quanto io ami Rocket Toys, quanto ami i suoi prodotti, quelli che ho già, quindi Madara, Itachi e Kakashi, e non so se lo sapete, ma sono in fase di uscita anche altri prodotti che erano stati annunciati esattamente un anno fa. In questo caso stiamo parlando di Kisame, che finalmente è stato rilasciato, e lo possiamo vedere in questo caso su Toys Frontline, poi andremo a vedere anche sul Colosso dei Nerd per vedere anche eventuali differenze rispetto al prototipo. Un Kisame con la sua pelle di squalo che è bellissimo. Rocket Toys è sempre molto versatile anche nel posing, con fil di ferro ovunque, nei vestiti, somiglianza al personaggio, parliamo sempre di un personaggio di un anime, ma qui secondo me ci siamo, ricco di dettagli, pelle di squalo anche sembra promettere benissimo, varie modalità di esposizione della spada e dello stesso Kisame. Raga, questo per quanto mi riguarda, so che magari non ci sono molti fan di Naruto là fuori che stanno guardando questo video, saranno più per DC Marvel e il mainstream. Io che sono un grande fan di Naruto amo questo pezzo e lo aspetto molto più di tanti altri e mi sembra che sia riuscito parecchio bene a Rocket Toys. Qui infatti lo vediamo anche sul colossodeinerd.com con una sorta di sommario di quelli che sono gli accessori. E Rocket Toys, se avete già visto i miei video di appunto Itachi, Madara e Kakashi, vi renderete conto di quanto sia generosa quasi a livello di in-art in termini di accessori, con delle bellissime basette, con supporto ovviamente, però vari volti intercambiabili, vari accessori, mani intercambiabili e come vi dicevo anche vestiti in tessuto cablati, insomma tanta bella roba. E Kisame è solo il primo la prima doll di quelle che fanno parte diciamo della seconda wave, che sono composti da vari altri personaggi tra cui Deidara, Tsunade, Hinata e Sasori se non erro, quindi siamo 5 personaggi per quest'altra wave, non vedo l'ora che annuncino anche la terza wave e raga la curiosità qui diventa sempre più grande. Adesso ecco qui la prima immagine di quelli che sono i leak che sono venuti fuori proprio oggi che sto registrando questo video, quindi il sabato, ovvero dei leak dei prodotti su cui sta lavorando in-art, o così sembra. Sembra che siano stati pelati da una sorta di conferenza, di cui non so nulla ragazzi, scusatemi, ma ci sono diversi prodotti per la linea ovviamente DC e non solo, che fanno veramente gola. Primo fra tutti questo Superman di Reeve, Superman di cui non so se vi ricordate ma già in-art aveva annunciato di essere al lavoro su un prodotto del genere e poi anche su altro ma ci arriviamo fra pochissimo. In questo caso si vedono le prime immagini, non so se effettivamente siano dei rendering, sembra di sì, perché se guardate per esempio la base, appunto la basetta che tra l'altro sembra molto interessante, qui sembra proprio essere un ritaglio tratto dal film o da non so dove, però comunque sono una sorta di progetti di quello su cui stanno lavorando, quindi una versione di Superman in borghese, chiamiamolo così, e uno invece con la sua tuta. Molto bella l'idea, non so, molto probabilmente avendoli fatti vedere insieme, probabilmente si tratterà di un bundle, quindi prepariamoci a spendere. E soprattutto quindi come vedete due basette differenti, tra cui questa con il ghiaccio della fortezza della solitudine, bellissimo, scritto Superman blu, e questi dovrebbero essere gli accessori. Trattandosi di un Superman non c'è tantissima roba, tranne nel caso ovviamente di lui, di Clark Kent diciamo, però ecco, questo potrebbero essere le immagini ufficiali di quello che è il progetto per il Superman di Reeve. Quando verrà annunciato non si sa, speriamo quest'anno per uscire magari l'anno prossimo. Andiamo avanti sempre con un altro leak, anche questo già lo sapevamo, Ben Affleck da Batman v Superman, quindi il Batman anche qui già in arte aveva annunciato che l'avrebbe fatto, ma era telefonatissimo, già lo sapevamo.
anche qui con ovviamente LED sculpt doppio e vari altri accessori che potete vedere qui sulla destra. Direi un bel po' di roba anche in questo caso. Anche qui non mi sembra che siano le immagini della doll, ma un semplice ritaglio del film, giusto per dare l'idea di quale è il progetto della doll, quali saranno gli accessori e quant'altro. Una in art che comunque non ha deluso fino adesso e non credo, almeno spero, che lo farà in futuro. In art che tra l'altro si è molto velocizzata nell'ultimo periodo, nelle release, e quindi spero che insomma questi annunci, questa roba qui venga fatta con il criterio a cui ci ha abituato in art, quindi la qualità massima, una altissima qualità, senza andare però appunto scusate, con una massima velocità, senza andare ad intaccare la qualità a cui ci ha abituato fino adesso. Wonder Woman, anche questa Wonder Woman, non penso proprio che queste siano immagini della doll, ma questa è l'idea di quella che sarà appunto la versione di Wonder Woman con la sua armatura e tutto il resto. Qui abbiamo invece il lato Harry Potter con Drago Malfoy pieno di accessori, solita basetta diorama e Severus Piton. Come vedete ci sarà una versione standard anche per Drago Malfoy, anche se qui non si vede benissimo, ma sembra che ci siano sempre versione standard e deluxe o premium come in questo caso. Molto interessante questa di Piton, ancora di più. E poi Draco comunque ragazzi ci voleva, visto che abbiamo già il trittico di Harry Potter, Hermione e Ron. Andiamo avanti con l'altra linea, The Walking Dead. Tutti sappiamo, abbiamo visto al Wonder Festival che in art sta lavorando anche sulle doll dedicate a The Walking Dead. Abbiamo visto anche i prototipi che sono stati portati in fiera, roba fighissima, fuori di testa. In questo caso vediamo anche qui delle immagini, dei progetti con qualche accessorio molto interessante sia per Negan, Rick e Daryl. Per adesso hanno annunciato solo loro tre. Quindi mani intercambiabili, un sacco di armi, da asce, pistole, coltelli, AK-47, la mitica balestra di Daryl, Lucille di Negan, insomma tanta bella roba, una basetta che da qui sembra essere abbastanza standard per tutti e tre, vedo qualche dettaglio forse leggermente diverso in Daryl, no, forse la basetta, la base diciamo è proprio uguale per tutti, poi cambia qualche dettaglio solo sulla basetta per differenziarli. Anche qui non si vede benissimo, magari le immagini sono delle foto fatte in bassa risoluzione su uno schermo, quindi non sono granché, ma sappiamo appunto che stanno lavorando su questa roba e anche qui non vedo l'ora che escano. Ultimo leak, come avevo preannunciato più in diverse occasioni, ma tanto anche questi erano abbastanza telefonati come annunci, Frodo e Sam. Meno male, continua quindi la wave del Signore degli Anelli, non so se arriveranno subito dopo Nazgûl e Legolas, me lo auguro, perché voglio proprio vedere come fanno questi Hobbit, sono veramente curioso. Una valanga di accessori, adesso non so chi è di cosa, perché c'è davvero tanta roba, e anche le basette sembrano molto particolari, perché sembrano essere appunto diciamo quella sorta di collinette, scusatemi se le chiamo così, della contea. Quindi molto carini, molto belli, non vedo l'ora che rivelino qualcosa. Anche qui sono mostrati entrambi insieme, quindi non vorrei, purtroppo credo sarà così, ma spero che non lo sia, che sarà un bundle, quindi Frodo e Sam per forza da acquistare insieme. Spero di no ragazzi, sinceramente. Ora, intanto fatemi sapere che cosa ne pensate di tutta questa roba, poi ne parleremo domani anche in live ragazzi, ma so che è parecchia carne al fuoco, so che molti di voi aspettavano questo tipo di annunci, quindi raga, ditemelo qui sotto nei commenti. Solito salto su Il Colosso dei Nerd, tutte queste S mi hanno mandato in confusione, per vedere quelli che sono gli ultimi arrivi sul sito. Anche qui c'è parecchia roba di cui parlare ragazzi, ci eravamo lasciati con The Mask e con le carte di Batman, SH Figuarts, Machinations e Bandai hanno tirato fuori dei capolavori secondo me preannunciati, ovvero Ichigo Kurosaki di Bleach, questa Sage Figuarts che sembra fenomenale, questa di Malenia da quel capolavoro di Elden Ring e poi Vegeta Super Saiyan 3 che
è un personaggio odiato e amato allo stesso modo, da quello che sto sentendo un pochino in giro, così come l'anime da cui proviene, quindi Dragon Ball Daima, ma questa volta sembra che SH Figures abbia voluto, cioè che Bandai abbia voluto creare una bella SH Figures, che mi piace veramente parecchio, al prezzo di soltanto 52 euro, che va bene, e questa volta ci sarà anche la basetta, finalmente, quindi mi ascolta Bandai quando faccio i video, basetta con diversi accessori e anche un volto aggiuntivo per il Goku, sempre da Dragon Ball Daima. Poi guardate che altre bellezze, questo meraviglioso cappuccio di Batman dal Cavaliere Oscuro, una replica 1 a 1 a 129 euro, raga, io non me lo lascerei sfuggire, anzi io penso proprio che lo prenderò, devo sentire Gianluca perché più lo guardo più mi piace, è bellissimo e quindi non so dove lo andrò a mettere, però è veramente una figata, a questo prezzo secondo me conviene. E poi vediamo anche il prezzo della torcia umana da Deadpool e Wolverine, di cui abbiamo parlato prima, 335 euro. Ovviamente sempre il più basso per quanto riguarda il mercato italiano, però forse un po' altino. C'è la base di diorama con le fiamme, eccetera, forse si paga quello, però insomma, non lo so, mi ha fatto storcere un pochino il naso il prezzo in generale. Detto questo, raga, come al solito, fatemi sapere che cosa ne pensate dopo esservi iscritti al canale e aver messo mi piace al video, lo sapete, questo format esiste grazie soprattutto a voi che lo supportate, continuate a farlo, fatelo il più possibile perché così mi date la motivazione per andare avanti. Detto questo, parleremo di questo e di molto altro, ve lo ripeto, nella live di domani, raga, e quindi non mi resta che augurarvi una buona domenica, un buon fine di questo weekend e ci vediamo domani sera e con un prossimo video. Ciao raga, a presto!